Le campane suoneranno a festa domenica 28 aprile per l'arrivo di Papa Francesco a Venezia, 13 anni dopo la visita di Papa Benedetto nel maggio del 2011. La diocesi riceverà ancora la benedizione del passaggio del successore di Pietro in città. Prima ci sarà la visita del Papa al padiglione della Santa Sede e al carcere femminile della Giudecca per la 60ª esposizione della Biennale d'Arte, diretta da Adriano Pedrosa. Poi un incontro con i giovani e la celebrazione della Santa Messa in centro storico presieduta dal Santo Padre e momento culminante dell'incontro con la Chiesa di Venezia e la città. L'annuncio della presenza del Pontefice in Laguna è arrivato stamattina poco dopo mezzogiorno, già concretizzato da mesi e durante la visita ad Limena di pochi giorni fa a Roma, ed ha avuto tra i suoi principali artefici il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, anche nel doppio ruolo di componente del Dicastero Vaticano per la cultura e l'educazione. Dopo la visita dell'Imina, la bella notizia: il Papa sarà con noi a Venezia. La carità e la cultura è la seconda opera di misericordia corporale, visitare i carcerati. E siamo grati quindi che il Santo Padre inizi proprio in questo momento. Poi ci sarà la visita, pensiamo di costruire un evento in cui i giovani possano essere protagonisti. Certamente ci sarà poi l'Eucaristia, il momento culminante di tutta la visita del Santo Padre a Venezia. La gioia e il benvenuto di tutte le istituzioni, dal sindaco di Venezia Luigi Brugnaro al governatore Zaia. Un momento di gioia che voglio appunto condividere con tutti i nostri concittadini e di gratitudine per questo omaggio che il Santo Padre farà a Venezia. Per cui benvenuto e lo aspetteremo a braccia aperte, lo accoglieremo. Sarà un momento di riflessione e davvero importante per la nostra città. Grazie, grazie di cuore a nome di tutti.